Tutti pronti? Io ero al pool, chiamo l'ignoranza. Non ti sento con le cuffie. Non ci sento. E' da svegliare gli add, non ci sento. Add a priorità. E' da svegliare gli add, non ci sento. E' da svegliare gli add, non ci sento. Ok, finito gli add, scredatevi un po' nella nostra formazione acazzi. E' cercato di socare tutto. E' da svegliare gli add, non ci sento. E' da svegliare gli add, non ci sento. Ne manca uno. Di base difensivo. Ok, è pestante. Ok, è pestante, vai. E' da svegliare gli add, non ci sento. E' da svegliare gli add. E' da svegliare gli add. E' da svegliare gli add, non ci sento. E' da svegliare gli add, non ci sento. E' eventuali%. Anche Sivella ma. Cala cosa non ci sento. Grazie a tutti.